tutti, io sono Simona e ben ritornati sul mio canale. Oggi vi faccio vedere questi portafoglio, portatabacco, perché questo qua è nato come un portatabacco. Questo qua più come un portafoglio. Portafoglio comunque portatessere, portadocumenti, può essere usato per vari utilizzi, per varie cose. Adesso oggi andremo a fare questo qua un pochino più grande, però la misura appunto, cioè io questo qua rosa ad esempio l'ho fatto così piccolino, ma la lavorazione poi è sempre la stessa. Poi adesso a video vi spiegherò tutto bene per le varie misure, perché appunto le catenelle devono essere comunque dispari, ma in un certo modo. Comunque ve lo spiegherò poi dopo sul video. E quindi appunto si possono fare di varie misure con la stessa lavorazione, perché come potete vedere la lavorazione è questa, molto bella, molto particolare, ok? E qua anche sul grigio è la stessa. Ok, sono molto carine appunto come regalo, come pensierino da fare appunto anche alla festa della mamma, perché no? Sono molto utili anche perché appunto possono comunque essere utili. Qua ho messo una chiusura di quelle là a calamita, a clip, e qui praticamente c'è il taschino dove mettere appunto le tessere, le monete, un qualsiasi cosa, ok? E qua invece, siccome è un pochino più lunga, ne ho messe due di chiusure, ok? Così la tiene un po' più ferma. Ok, quindi possiamo anche iniziare, vi lascio l'elenco del materiale. Allora, il materiale di cui avremo bisogno, quindi, è il nostro cordino, ok? In questo caso oggi andrò a farlo così sul grigio, appunto, e l'ho fatto con quello rosa, quindi voi vedete quale colore vi piace di più, potete prendere. Quindi il cordino, poi lavoriamo tutto con uncinetto da 4 millimetri, poi ci serviranno le nostre forbici, ago, che ago, allora il cordino per l'ago da lana fa un po' fatica a entrare, però entra. Se no, se ce l'avete, potete usare anche di questi aghi così in plastica che hanno, come potete vedere, la testolina un pochino più largo, ok? Il buchetto un pochino più largo. Poi ci servirà il nostro magnete, praticamente la chiusura magnetica, ok? Vedete che sono due pezzi, quindi da cucire uno nella parte sopra e l'altro nella parte sotto, ok? Nostra chiusura, dei marker, quindi vedete voi 2, 3, 4, comunque ci serviranno i nostri marker. E poi io ho messo queste etichettine che mi sono proprio appena arrivate, che sono le etichette del lavoro fatto a mano. Se non avete questo, queste qua, potete metterci anche non so, tipo una spilla, vedete, guardate che carine che sono proprio belline. Infatti la devo ancora cucire, vedete, andrò a metterla qua. E se non avete questo, per non lasciarlo proprio così, perché mi sembra un po' incompleto, poi per carità magari vi può piacere anche così, quindi lasciatelo pure così, però appunto siccome per me è un po' incompleto ci vado a mettere questa etichetta. Questa etichetta io l'ho presa su internet, su Amazon, e vedete tutto il pacchettino così, che mi pare che ce ne siano 30 forse o 50, adesso non mi ricordo neanche, comunque l'ho pagato sui 5 euro, 6 euro, quindi voi potete provare a vedere in merceria se ce l'hanno sul banco ai mercati dove vendono lana, cotone, questa roba qua, che magari li potete trovare anche lì. E dicevo, se comunque non avete
queste targhette così da cucire, magari qua ci potete mettere comunque un bottone di quelli che magari avete un po' con le perle, con i brillantini, un po' più carini da fare una piccola rifinitura, ok? Quindi io andrò a metterci queste etichette. Ok, abbiamo tutto, possiamo iniziare. Allora, inizio subito col dirvi che allora si possono fare di varie misure, come avete potuto vedere. Il portafoglio, quello rosa, io l'ho fatto con 17 catenelle iniziali ed è venuto lungo 13 centimetri, ok? Per fare l'inizio delle catenelle, praticamente l'inizio del lavoro, bisogna fare le catenelle che siano dispari. Quindi si può fare dalla più piccola, che direi che sono più o meno 13 catenelle, perché più piccolina proprio diventa se no una cosa un po' inutile. Poi per carità magari si può fare anche piccola piccola per mettere le AirPod, cioè vedete voi un po' della misura di cui avete bisogno. Comunque si può iniziare con appunto un 13 catenelle, oppure poi si va a 17, che 17 è la misura di quella che io ho fatto rosa, poi 21, 25, 29, cioè si va sempre avanti così, di due in due praticamente, cioè ok? Cioè facciamo ad esempio io ho fatto la 17, adesso se la voglio fare più grande la vado a fare da 21, perché ci servono praticamente che poi vengano le maglie, quelle allungate, le maglie basse allungate, che devono essere pari per unirle. Ok, quindi queste sono le varie catenelle che ci possono servire. Io appunto vi dico dalla 13, 17, 21, 25, 29. Dopo la 29 non sarà la 31, ma la 33. Ok, quindi saltiamo dalla 29, saltiamo 30, 31 e passiamo a 32, 33. Quindi sarà la 33. Quindi vedete voi appunto se volete fare un portafoglio bello grande, bello lungo, potete farlo appunto da 33. Quindi in base un po' a quello che volete fare. Io oggi vado a fare il portatabacchi, cioè praticamente sempre appunto questo portafoglio però da poterci mettere il tabacco. So che ci sono molte persone che appunto ormai fumano il tabacco, questa roba qua, che sigarette non costando un po' di più appunto vanno a risparmiare fumando il tabacco, e allora appunto ho deciso di farlo più o meno questa misura per il tabacco. Allora, quindi per iniziare per il portatabacchi che andrò a fare io, che poi voi pure potete farlo più piccolo, ma tanto la lavorazione è sempre la stessa, ok? Quindi non vi preoccupate, se io dico appunto che faccio 29 catenelle, però voi ne avete fatte 17, voi contate per le vostre 17, io vado a contare per le mie 29, ok? Quindi appunto per il portatabacchi, siccome lo voglio fare leggermente più grande, io ho la misura della lunghezza del tabacco che sono 13 e mezzo, però non lo voglio andare a fare proprio giusto giusto, lo voglio fare un po' più largo, più lungo, in modo che se uno vuole mettere pure tipo i filtrini, le cartine, questa roba qua, almeno ci sta tutto, ok? Quindi andrò a fare 29 catenelle, quindi 1, 2, 3, ho fatto le mie 29 catenelle, faccio una catenella che mi servirà sempre per girare il lavoro, ok? E adesso vado a girare il lavoro e a prendere praticamente le maglie, le gobbette che si sono formate tra le catenelle, ok? Quindi andrò a prendere qua, ok? Vedete? Qua c'è la catenella, non vado a prendere la solita maglia qua, la parte della catenella, vado nella parte bassa dove ci sono le gobbette e vado a fare il mio giro di ritorno e quindi 29 catenelle. La prima mettiamo il marker così sappiamo sempre
appunto, dove la mettiamo il marker, lo mettiamo sempre all'inizio e alla fine, quindi ogni volta che poi giriamo il lavoro, ok, la mettiamo sempre all'inizio e alla fine, così ci teniamo conto di tutte le maglie. E io vi consiglio ad ogni giro di contare le maglie, ok? Quindi una, andiamo a prendere appunto la gobbetta che si è fatta dietro le catenelle, vedete? E andiamo a fare tutto il giro a maglia bassa. Il secondo giro, quindi facciamo una catenella, giriamo, subito andiamo nella maglia bassa, la prima maglia bassa che ci ritroviamo, e facciamo una maglia bassa, e anche qua mettiamo il marker, ok? Quindi ce l'abbiamo all'inizio e alla fine, ok? Quindi anche tutto il secondo giro lo facciamo a maglia bassa. Sono arrivata alla fine del mio secondo giro e come vedete mi manca l'ultima maglia da fare qua dove c'è il marker, quindi togliamo il marker e facciamo l'ultima maglia. Ok, adesso per il terzo giro sempre una catenella e giriamo. Adesso subito nella prima andiamo a fare una maglia bassa, ok, e mettiamo il marker. Adesso qua iniziamo a fare un po' la lavorazione, quindi fate attenzione. Adesso andiamo a fare una maglia bassa allungata, ma la andiamo a fare praticamente non qua, ma andiamo sotto, che andiamo a prendere le maglie, le catenelle iniziali che avevamo fatto, ok? Non so se riuscite a vedere. Praticamente questa sarebbe la maglia bassa, quella successiva che ci ritroviamo. Noi non andiamo a prendere questa, ma andiamo a prendere quella sotto, ok? Quindi mettiamo l'uncinetto qua, prendiamo il filo, allunghiamo e chiudiamo per una maglia bassa, ok? Vedete? Quindi nella prossima facciamo una maglia bassa normale, quindi di nuovo la maglia allungata, quindi qua è la maglia normale, noi andiamo sotto, ok, entriamo, allunghiamo e chiudiamo, vedete? Quindi facciamo una maglia bassa normale e di nuovo una maglia allungata, quindi scendiamo, alterniamo una allungata e una normale. Qua anche, diciamo, non vi potete, diciamo, un po' sbagliare, perché vedete andate a prendere, allora questa sarebbe la maglia della maglia bassa normale, questa maglia allungata, maglia bassa normale, maglia allungata, maglia bassa normale, maglia allungata. Come vedete, cioè le potete, cioè ve ne accorgete se state sbagliando, perché sono alternate, quindi non è difficile capire dove bisogna andarla a prendere, ok, sotto. Quindi adesso si fa una maglia bassa normale, adesso praticamente ne saltiamo una, qua sotto nella prossima andiamo a fare la maglia allungata, ok? Di nuovo maglia bassa e maglia bassa allungata. Ok, facciamo così per tutto il giro. Ho finito il mio terzo giro, ok? Mi manca poi solo l'ultima maglia bassa da fare. Allora, come potete vedere, appunto, mi sono venute queste maglie allungate. Queste maglie allungate devono essere pari, ok? Io infatti ne ho 14. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Quindi il numero, per quello che vi dicevo all'inizio del numero delle catenelle, perché in base al numero di catenelle che fate, queste maglie allungate vi devono essere pari, ok? Per andarle poi ad accoppiare. E il numero sopra comunque delle maglie lavorate deve essere sempre 29, cioè se è iniziato con 29 catenelle si deve continuare sempre con 29 maglie lavorate, ok? Quindi
ho finito appunto il giro con una maglia allungata e adesso vado a fare una maglia bassa normale. Ok, quindi catenella, giriamo il lavoro. Per il quarto giro andiamo a fare una maglia bassa e mettiamo il nostro marcapunti, poi un'altra maglia bassa e adesso, vedete, ci sono le maglie allungate, dobbiamo andare a lavorare le maglie insieme. Quindi prendiamo la parte sinistra delle prime maglie allungate e la parte destra della seconda maglia allungata. Ok, vedete? Prendiamo solo queste, 1 e 2, e facciamo una maglia bassa. E poi lavoriamo subito la maglia bassa qua, praticamente quella che ci rimane dentro la V, ok? Questa non ce la dimentichiamo, perché sennò poi non vi ritrovate con tutte le maglie. Ok? Quindi, fatta la maglia bassa normale, di nuovo prendiamo la parte sinistra della prima maglia allungata, la parte destra della seconda maglia allungata e di nuovo facciamo una maglia bassa. Nella V, vedete, c'è una maglia bassa e quindi la lavoriamo. Anche qui dobbiamo alternare la lavorazione, una maglia bassa normale e una maglia bassa prendendo solo i lati delle maglie allungate e di nuovo una maglia bassa, quindi i due lati, e facciamo una maglia bassa e di nuovo una maglia bassa normale. Ok, lavoriamo tutto morbido, io non ve l'ho detto subito dall'inizio, ma cerchiamo di lavorare tutto morbido, molto morbido. Infatti tant'è vero che comunque ho lavorato morbido e il lavoro è più lungo di quello che avevo pensato, perché l'ho di nuovo misurato, avevo detto 17 centimetri, ma alla fine, ok, mi sta venendo un lavoro da 20. Ok, quindi vedete anche voi, vedete che comunque, perché poi si allunga il lavoro, cioè per farlo stare anche un po' dritto bisogna un po' tirarlo, specialmente il cordino, questo qua. Quindi da 17 appunto è diventato 20. Io ormai, cioè, lo lascio così. Se voi vedete che poi per il vostro progetto è troppo grande, o lo disfate o comunque cercate di magari di iniziare un po' prima con qualche catenella, le catenelle in meno. Ok, io ormai lo tengo così perché poi ho pensato, ho detto vabbè, ci mettono appunto magari il tabacco, cartine, filtrini, magari anche l'accendino, quindi ci sta tutto, e allora ho detto lo lascio comunque così. Ok, quindi per questo quarto giro dobbiamo continuare tutto così. Una volta si prendono le maglie allungate per fare poi la maglia bassa e poi si alterna con una maglia bassa normale. Di nuovo maglie basse allungate, maglia bassa normale. Ok, continuiamo così per tutto il giro. Sono arrivata alla fine del mio giro, ho fatto l'ultima unione delle due maglie allungate, ok, quindi adesso qua me ne restano due maglie da lavorare, quindi faccio due maglie basse, quindi una e due. Quindi per il quinto giro facciamo sempre una catenella e giriamo il lavoro. Il quinto giro dobbiamo andare a fare di nuovo le maglie allungate e a sto giro non iniziamo subito con una maglia bassa normale, ma andiamo a fare subito una maglia allungata, perché le maglie allungate, vedete, noi ce l'abbiamo qua la prima riga, diciamo che abbiamo fatto delle maglie allungate. Adesso nella seconda devono venire praticamente alternate, non di nuovo una sopra l'altra, ma bisogna alternarle, quindi bisognerà andarle a fare in mezzo
a queste qua sotto che già ci sono. Quindi per farle in mezzo, nel quinto giro andiamo subito a fare una maglia allungata come prima. Questa è la maglia praticamente che dovremo andare a lavorare, però la facciamo subito allungata e quindi scendiamo praticamente qua sotto a metà della maglia allungata che già c'è. Ok, non vi potete sbagliare perché non è questa lavorazione che abbiamo fatto adesso successiva, è quella dopo, del giro prima, scusate, non dopo, del giro prima. Quindi entriamo subito qui e facciamo una maglia allungata. Ok, sistemiamoci solo i fili che siano belli dritti e che non siano accavallati uno con l'altro. E qua mettiamo subito il marker. Quindi maglia allungata, nella prossima maglia bassa normale. Adesso maglia allungata. Quindi dovremo andare a lavorare questa, noi scendiamo e proprio in mezzo, vedete, alle due maglie qua c'è proprio il buchetto, si forma proprio il buchetto dove noi dobbiamo andare a mettere l'uncinetto, che girando il lavoro, controlliamo poi anche sempre questo, girando il lavoro deve venire in mezzo a dove abbiamo fatto l'unione dei due lati della maglia bassa. Ok, quindi diamo sempre un occhio, quindi prendiamo la maglia, allunghiamo e chiudiamo. Quindi nella prossima maglia bassa normale, nella prossima, vedete, è qui, io metto l'uncinetto e quindi mi controllo. Se passa proprio in mezzo, vedete, alla lavorazione, è perché è giusto. Quindi anche qua non vi potete sbagliare. Quindi prendo la maglia, allungo e chiudo. Prossima maglia bassa normale. Prossima, vedete, qua in mezzo. Poi fatta la prima, ve ne rendete conto dove dovete andare a mettere l'uncinetto. Controllo, ok, è in mezzo e mi faccio la maglia bassa. Prossima maglia bassa normale. Ok, quindi questo sarebbe il quinto giro da fare. Sono arrivata alla fine del mio quinto giro. Allora, come potete vedere, ho fatto una maglia allungata ancora in mezzo a quelle due sotto che c'erano, una maglia bassa normale. Adesso per l'ultima maglia dobbiamo andare a fare di nuovo una maglia allungata, però quello che vi consiglio è tenete qui dove c'è la maglia bassa che avevamo fatto, ok, tenetelo un po' all'infuori, andiamo sempre a prendere qua proprio all'esterno, ok, vedete, proprio qui all'esterno, e a fare la maglia allungata. Però vi dico di tenere questo perché la maglia allungata, ok, deve venire qua, che qua vedete l'esterno rimane, perché se non teniamo questa parte qui esterna praticamente ci verrebbe una cosa così e non va bene, perché ci togliamo l'ultima maglia. Ok, quindi facciamo comunque la maglia allungata, ma questo, ok, vedete, deve stare all'esterno. Quindi, e sono sempre 29. Quindi adesso una catenella, giriamo il lavoro e adesso facciamo come il giro 4. Quindi andiamo a unire i due lati delle maglie allungate. Quindi subito facciamo una maglia bassa, ok, e mettiamo il marker. Quindi andiamo a prendere di nuovo un lato da una parte, un lato dall'altra e facciamo la maglia bassa. Nella prossima maglia bassa normale, un lato, l'altro lato, maglia bassa,
e maglia bassa normale. Quindi alterniamo di nuovo come che l'abbiamo fatto nel giro 4. Appunto i giri sono praticamente questi, bisogna alternarli. Un giro ci facciamo le maglie allungate, ok, e poi nel giro dopo praticamente andiamo a unire le maglie allungate, i lati delle maglie allungate, per formare la lavorazione. Quindi il dritto del lavoro è questo, ok? Questo qua è il rovescio. Sono arrivata alla fine del mio giro. Come potete vedere qui ho ancora 2 maglie da unire, cioè queste 2 le dobbiamo unire, quindi 1 e 2 si uniscono e poi si lavora la maglia bassa qui dove c'è il marker. Quindi togliamo il marker e facciamo la maglia bassa, ok? È questa. Per il settimo giro di nuovo facciamo una catenella, giriamo il lavoro, iniziamo, qui abbiamo fatto la maglia allungata, quindi inizieremo con una maglia bassa normale. Quindi mettiamo anche il marker e quindi adesso prendiamo di riferimento la seconda riga di maglie allungate, fra una maglia allungata e l'altra dobbiamo andare a fare di nuovo l'altra maglia allungata. Quindi questa è la maglia normale, noi scendiamo, andiamo in mezzo, praticamente in mezzo alle due, mettendo l'uncinetto, vedete? Vado sempre a prendere in mezzo alla lavorazione del dritto e mi vado a fare la maglia allungata. Quindi maglia bassa normale, ok, maglia allungata, quindi di nuovo in mezzo alle due e in mezzo alla lavorazione del dritto e mi faccio la maglia allungata, maglia bassa, maglia allungata. Sono arrivata alla fine del mio settimo giro, ho fatto l'ultima maglia allungata, vedete, tra le due maglie, e nell'ultima dove c'è il marker vado a fare una maglia bassa normalissima. Ok, quindi ripeto, assicuratevi sempre di avere le 29 maglie, le 17, le 21, sempre in base a quante ne avete iniziato. Ok, quindi contatele sempre così non ve ne perdete nessuna. Da adesso in poi, praticamente nel giro 8 in poi, si vanno a ripetere i giri dal 4 al 7. Ok? Praticamente i giri sempre si alternano, ma dal 4 al 7 quello che più che altro vi serve sapere è per l'inizio e la fine. Ok? Perché tanto le maglie allungate così già ve l'ho fatte vedere, ve le ho spiegate, appunto, che dovete andarle a prendere in mezzo alla lavorazione del davanti. Ok? Scendete praticamente di una riga di lavorazione e tra le maglie e un'altra si forma proprio il buchetto, ok? E quindi ve la andate a prendere così. Quello che vi interessa appunto è l'inizio e la fine della lavorazione, se iniziare con una maglia bassa oppure già con la maglia allungata. Quindi dal 4 al 7 ci sono i vari passaggi che vi servono e quindi li alternate sempre. E l'altro giro appunto invece qua sempre vi faccio vedere la lavorazione, cioè dal giro 4 al 7 ci sono le lavorazioni di inizio e fine lavoro, però la lavorazione poi è quella là sempre qua di unire i due lati delle maglie allungate e fare una maglia bassa normale. Ok, quindi voi continuate così. Allora io vi dico per quel portafoglio piccolo che ho fatto rosa, ho fatto 47 giri in totale. Quindi vedete voi quanto ne volete fare, perché se lo volete fare più lungo, più corto. Io vi dico questo qua che devo fare come porta tabacco, a me almeno questa prima parte mi serve almeno di 8-9 centimetri. Quindi io almeno devo arrivare a 9 centimetri
per la prima parte, ok? Poi verrà piegato, quindi saranno altri 9 centimetri, ok? Così viene doppio, e più il coperchio, cioè sappiate che voi lo dovete piegare in 3, ok? Adesso ve lo faccio vedere tipo al lato, verrà piegato così e poi così per fare il coperchio, ok? Quindi qua sta un po' a voi, alla lunghezza che vi interessa. Appunto io vi dico, per il porta tabacco a me serve almeno un 8 centimetri, poi lo posso fare anche leggermente più alto, però almeno 8 centimetri ci va tutto. Quindi vedete voi, pure perché se lo fate comunque sottile, cioè non ci stanno manco le monetine, le banconote, cioè se lo volete fare da portafoglio. Comunque state a fare le prove, vedete un attimo. Quindi continuate così la lavorazione, io me lo continuo per la misura che mi serve a me e poi vi faccio vedere tutto il finale. Allora, ho finito, come potete vedere, tutta la mia lavorazione e in totale ho fatto 55 giri. Adesso ho messo il marker qui, i due marker qua, come segno, perché mi sono fatta praticamente già le misure per andarlo a piegare, ok? Quindi vedete, questa prima parte andrà qui dove ci sono i marker, dove poi andremo a cucire questi due lati, e poi questo è la parte che va sopra, ok? E come potete vedere sono arrivata quasi a metà più o meno della lavorazione. Non sono arrivata proprio alla fine perché poi adesso, facendo tutto il giro comunque della rifinitura, quindi avremo ancora più o meno un centimetro, mezzo centimetro comunque della maglia bassa, e quindi non volevo che poi andasse troppo oltre, quindi mi sono fermata comunque a metà. Ok, voi vedete pure in base a quanto lo volete alto, perché a me appunto io avevo detto che mi serviva che era più o meno 8-9 centimetri, e qua sono a 9 centimetri, ok? Quindi questa misura per me va bene. Se voi lo volete anche più alto, giustamente, cioè lo potete fare, però sappiate che dovete lavorare ancora magari dei giri per fare poi il coperchio, ok? Adesso per il giro di rifinitura, allora innanzitutto dobbiamo finire con il giro del rovescio, ok? Vedete, io sono qua dalla parte del rovescio, perché dobbiamo andare a fare una catenella e girare il lavoro, in modo che tutta la rifinitura viene dalla parte dritta. Quindi subito nella prima maglia che ci ritroviamo andiamo a fare un aumento, quindi una e due, tutta maglia bassa, viene fatto, e nella prima maglia bassa mettiamo il marker. Poi andiamo a lavorare tutto dritto, da parte questa qua dritta, tutto a maglia bassa, quindi una maglia bassa per ogni maglia sottostante. Sono arrivata alla fine, vedete, ho fatto tutto maglia bassa. Nell'ultima maglia bassa che ci ritroviamo andiamo a fare di nuovo un aumento, quindi una e due. Adesso per lavorare il lato dobbiamo andare a prendere le maglie. Allora, dove abbiamo, vedete che qui c'è la V vicino al bordo, ok? Quindi mettiamo l'uncinetto dentro così in mezzo, però ci ritroveremo subito, vedete la V qui della maglia allungata qui, cerchiamo di non prenderla, di restare fuori, ok? Lasciamola lì, la lavorazione che rimanga vicina, e quindi qua andremo a fare una maglia bassa. Nella riga invece, dove vedete c'è la V che è un pochino più distaccata da, dal bordino, ok? Ci andremo a mettere, vedete qua, prima della maglia, della catenella che abbiamo fatto per girare il lavoro. Quindi ci andremo a mettere qui e andiamo a fare
2 maglie basse, quindi andiamo a fare l'aumento. Quindi di nuovo abbiamo la V, vedete, vicino al bordo, quindi qua controlliamo che non prendiamo la costina, ne andiamo a fare una. Dove c'è la V più lontana andiamo a fare l'aumento. Quindi questo è il giro che dobbiamo andare a fare fino a qua, ok? Quindi una maglia bassa dove c'è la V vicino al bordo e un aumento invece dove c'è la V più distante, che c'è proprio qua lo spazio, quindi ve ne accorgete, ok? Quindi qua ne facciamo 2. Quando arrivate al marker, ok, dove avete fatto il vostro segno, praticamente lo togliete, fate, in questo caso io devo fare l'aumento, ok, quindi metto di nuovo il marker su una delle due maglie, poi dopo piuttosto me lo sistemo e vedo dove mi conviene più di più cucirlo, se nella prima o nella seconda. Comunque il segno più o meno è quello, ok? Quindi lo rimetto in modo da non doverlo perdere e rifarlo di nuovo, ok? E quindi si continua di nuovo fino alla fine. Io adesso sto arrivando alla fine pure qua del mio lato, ok? Vedete, se prendete in caso, come è successo a me, vedete che sto prendendo la costina, praticamente la fate uscire dall'uncinetto, ok? E prendete solo la parte laterale, ok? E finisco con un aumento. Adesso per lavorare la parte dritta qua dell'altro lavoro, come sempre qua all'inizio facciamo un aumento, poi ci lavoriamo tutto a maglia bassa e alla fine di nuovo l'aumento. Sono arrivata, come potete vedere, di nuovo alla fine qua della parte dritta, quindi nell'ultima andiamo a fare di nuovo l'aumento. Qua ci ritroveremo la codina di lavorazione di inizio lavoro, quindi lavoriamocela già qua anche sul lato, così la fermiamo. Ok, qua non ve l'ho detto prima, però qua se abbiamo fatto 29 maglie come me, 29 catenelle, adesso per il bordino quindi ce ne dobbiamo ritrovare 31, perché con l'aumento all'inizio e alla fine, ok, in tutto devono essere 31. Così anche qua, da questa parte, ok? E adesso qua il lato, di nuovo facciamo la stessa cosa che abbiamo fatto per questa parte qua. Adesso per fare questo lato qui andiamo a fare, allora io mi ritrovo subito la V lontana dal bordo, quindi la doppia maglia alta, perché qua andrò a fare appunto la doppia maglia alta, la vado a fare praticamente sotto alla V che avrò nel prossimo giro, ok? Quindi vado qui a fare una e 2, poi di nuovo la V vicina, quindi di nuovo vado a mettermi in mezzo qua le maglie. A sto giro, vedete, c'è la maglia allungata qua, a sto giro la prendiamo. Se nell'altro lato ve l'avevo fatta lasciare al di fuori della lavorazione della maglia bassa, a questo giro invece la prendiamo. E quindi facciamo la nostra maglia bassa. Quindi di nuovo l'aumento non l'andrò a fare qui, ma vado a farlo sotto la V, in modo da coprire un po' quel buco, perché se no se lo vado a lavorare si allarga ancora di più, ok? Vedete, me lo chiude un po'. Quindi c'è la lavorazione vicina della V, mi assicuro di aver preso, vedete, le due
le due lavorazioni della maglia allungata e vado a fare la maglia bassa. Di nuovo la V qua, quindi alla punta andrò a fare l'aumento. Una cosa che non vi ho detto subito è quando ad esempio tipo adesso la codina di lavorazione dell'inizio lavoro che avevamo fatto, vedete a me rimane qua. Se voi è tanto lunga tagliatela pure, però poi per fermarla il cordino bisogna bruciarlo perché se no si sfilaccia tutto. Ok? Vedete? In questo modo si bruciacchia tutto il pelucchio, ok? Fate attenzione a non dar fuoco a tutto il lavoro, ok? E lo attaccate praticamente alla parte di qua dove si è fermato, così anche è un fermo e non si muove più, ok? Quindi continuiamo anche così fino alla fine, qua dove c'è il marker. Sono arrivata alla fine del mio giro, ok? Quindi qua all'inizio, dove abbiamo iniziato, togliamo il marker e facciamo una maglia bassissima. Ok, per chiudere. Adesso qua il cordino, il filo, comunque lasciamolo lungo perché andiamo appunto a cucire direttamente con questo. Quindi qua lo tiriamo fuori, ok? Adesso lo infiliamo nel lago e quello che dobbiamo andare a fare ce lo mettiamo così dalla parte del rovescio, ok? Quindi dalla parte del rovescio andiamo a piegarlo praticamente dove abbiamo messo i nostri marker. Allora, ci possiamo contare anche le maglie volendo. La prima maglia dell'aumento che avevamo fatto, qua nella prima maglia io avevo fatto fare l'aumento, ok? La prima maglia bassa dell'aumento contiamola per attaccarla comunque qua, cioè deve essere la prima attaccata al lato, quindi una, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ok, il mio segno sono 29 fino al marker, che va anche bene se non sono pari, perché tanto quando poi li andiamo ad unire, qua me ne resterà una, ma la vado comunque a chiudere, cioè sempre col cordino la prendo e la chiudo, quindi non c'è bisogno di averne per forza il numero pari. Ok, quindi la prima la vado a prendere qua dove c'è il marker e rientro dove ho fatto la chiusura, ok, in modo da fermarla. Ok, possiamo togliere poi anche il marker. Ok, faccio un altro giro per fermarla bene. Ok, e adesso per andarla a cucire poi prendiamo appunto dalla seconda, prendiamo solo la costina interna di una e dell'altra e la chiudiamo, costina interna di una e dell'altra. Non prendiamo tutta la maglia bassa, ok? Solo la costina interna. Ho fatto tutta la mia parte, adesso entriamo, non stacchiamo il filo perché con lo stesso filo, spero che ne avete fatto bello lungo perché appunto serve bello lungo, con lo stesso filo entriamo praticamente nella parte interna del lavoro, ci portiamo, vedete, il filo all'interno. Ok,
E adesso praticamente dove sarebbe l'altra parte di qua, ci passiamo il filo, ce lo facciamo passare così sotto alle maglie di lavorazione che abbiamo fatto, ok, proprio qua nel centro, non andiamo né sopra né sotto, proprio dove ci sarà poi la piega, ci passiamo il filo. Arrivata alla fine dell'altro lato, ok, ci rigiriamo il lavoro in modo da non andarlo a fare, ok, al contrario, ok, schiacciamo pure un po' bene perché tanto se no ci rimane troppo troppo imbottito, troppo gonfio, quindi un po' ce lo dobbiamo comunque modellare a nostro piacimento. Ok, quindi adesso andiamo a cucire di nuovo questo lato come abbiamo fatto dall'altra parte. Ho finito di cucire anche la mia seconda parte, poi da dentro ho fatto passare il filo e l'ho fermato appunto come avevo fatto vedere prima con l'accendino, appunto tagliato e bruciato, così si è appiccicato qui a una lavorazione e sta fermo e non si muove più. Ok, quindi una volta poi avendo finito di cucirla, andiamo a mettere appunto la nostra chiusura. Questa qua è quella calamita, quella che ho io, ok, quindi la parte più alta verrà di qua e quella più bassa sopra, ok, quindi vi consiglio sempre di andare a cucire prima la parte questa qua sopra, in modo che poi con la parte sotto chiusa, ok, cioè messa così, praticamente vi vedete dove deve andare la parte sotto, ok, avete proprio bene la posizione. Anche qui vedete di centrarlo un attimo. Io adesso non so se qua ne metto una o due, perché siccome è un po' più lunga, cioè in questa che era più piccolina, una va bene, però forse in questa qua adesso poi ne andrò a mettere due. Quindi cucite queste qua, tanto ci sono queste qua che ho io, hanno i forellini, 4 forellini, quindi con un ago più piccolo si vanno a dare giusto 2 punti per fermarla. Ci sono quelle invece che hanno delle graffette praticamente qua nel dietro, che sono solo da infilare e chiudere poi le graffette aiutandoti magari con una pinza, una pinzetta, ok? Quindi vedete voi anche quello che trovate, sono comode anche quelle con le graffette, sono comunque tutte e due valide. Quindi appunto si mette la chiusura e poi se appunto ce l'avete potete andare a cucire anche questo 2 punti da una parte all'altra e rimane fermo. Se non ce l'avete, volete solo lasciarlo così o ci volete andare a mettere, come dicevo all'inizio, magari un bottone di quelli là un po' carini con le perline, con i brillantini che se ne trovano comunque nelle mercerie, si può andare appunto a mettere anche solo tipo un bottoncino, una spilletta un po' più sul lungo. Vedete voi come la volete rifinire, o se no la lasciate così tutta vuota. Ed eccolo qua, il portatabacchi, appunto il portafoglio finito. Come grandezza, appunto, come dicevo, è venuto bello grande, però, ripeto, per metterci dentro tutta la roba, secondo me va più che bene. Ho messo appunto l'etichetta, come potete vedere che su un grigio su grigio ci sta veramente bene, e come chiusure ne ho messe due, perché siccome è un po' tanto lungo, cioè abbastanza appunto lungo, una mi sembrava solo un po' pochina, pure perché poi i lati sarebbero rimasti magari un po' troppo aperti, ok, e allora ne ho messe due, così se resta chiuso anche meglio qua sui lati.
ed eccole qua. Sono proprio venute carine. Come avete potuto vedere non sono molto difficili da fare, la lavorazione è sempre quella, sempre che si ripete, quindi una volta capito il meccanismo di come fare è un lavoro anche abbastanza veloce. Ok, quindi io vi ricordo, se ancora non l'avete fatto, iscrivetevi al canale, attivate la campanellina così vi avverte dei miei prossimi video e se il tutorial vi è piaciuto lasciate anche un like e noi ci vediamo al prossimo progetto. Ciao!